forse domani un cielo grigio senza luce immobile assente guarda gocce sottili impalpabili scendono con la nebbia melando di umido le cose i rumori attutiti nella brina lasciano spazio ai pensieri e in questo scenario fermo statico triste che la mente vola lontano ricercando spruzzi di luce per sopravvivere alla tristezza guardo la malinconia scendere con lacrime sottili che irrigano i vetri e i miei occhi nel cuore il peso dei ricordi preme sui battiti affaticati mentre il respiro si fa pesante un battito di ciglia rapido furtivo chiude il sipario dell'angoscia riapro gli occhi alla luce appannata del giorno il grigio perde spessore come folgorato da timida luce il cuore strizzato dalla speranza forse domani forse ancora attraverte Grazie a tutti.